frammenti di luce piccoli frammenti di luci colorate lasciati cadere dal cielo caduti sulla terra come una semina di primavera anime pure anime dannate qui nel mondo a seminare il bene e il male adagiata in questo mare calmo cullo la mia anima come un dondolare di un cavallo ad ondolo cavallo bianco cavallo nero vento di tempesta non scuoterai mai come un ramoscello il mio essere luce tutto intorno alla mia anima è fiducia e amore ecco la dimora della vera creazione divina